Entrambe vittoriose all'esordio, una ha servito il poker al Gualdo e dopo tre stagioni culminate con i playoff quest'anno punta al bersaglio grosso della Lega Pro. L'altra ha vinto al photo finish sul campo dello Scandicci e oggi esordisce di fronte al proprio pubblico con la speranza di vivere una stagione da protagonista. Pianese-Massese, una sfida tutta bianconera per un campionato che sta per decollare ovviamente su Telidea. Ti Mammetti. Golfo, ruba palla apparente, bravo Golfo, il tiro di Golfo! 1-0 Pianese, Ciccio Golfo ha rubato la palla apparente che ha dormito lì al limite dell'area e con un destro non ha lasciato scampo a Barzottini dopo 12 minuti. Pianese 1, Massese 0, Golfo primo gol in campionato per lui. Il gol siglato da Golfo. Partito questo destro da limite dell'area, non ha lasciato scampo al Barzottini. Vediamo ora Ancione, ci prova da distanza. Ancione! Incredibile! Va con le mani molli Barzottini. Ancione fa il 2-0 dalla tre quarti, un destro non irresistibile. Secondo gol in due partite per Daniele Ancione, incredibilmente. Dopo ben 14 minuti la Pianese è sul 2-0 contro la Massese. Prima Golfo e dopo due minuti adesso Daniele Ancione. Pianese 2, Massese 0. Ecco l'Ancione che riceve questo calcio d'angolo. Golfo indietro per Rinaldini, prova a caricare il destro. Rasoterra! Bravo Barzottini, Golfo con i piedi Barzottini, ma la palla era già uscita. Vicina al 3-0 la Pianese con Rinaldini. Va Ancione, una prateria Ancione con il sinistro, prova il diagonale, poi allontana Parenti, la parata di Barzottini, il diagonale di Ancione che mette paura ancora alla Pianese, alla Massese, e allora nuovamente un pericolo per la squadra di Danesi. Entra anche Rosaia, chiede palla Parenti, il pallone dentro, Ciurli non riesce a bloccare il 2-1 della Massese. Falchini ha toccato il pallone di testa e ha messo in fondo al sacco, dunque Falchini per il 2-1, torna in partita la Massese con il suo goleador Gabriele Falchini. Entrano i due in modalità cecchino, va a Granito la finta, poi è Chianese con il destro pericoloso, palla che sorvola di poco la traversa, Elia Chianese al 39esimo. Ultime occasioni, tutta la contraerea nell'area di rigore della Massese. Rinaldini scambia ancora con Ancione, pronto al cross basso, Golfo! La botta sicura che non trova la porta, palla alta. Il contropiede della Pianesi, lancio lungo fuori dai pali Barzottini, Golfo in duello di velocità con Stampa, bravo Golfo, un prestigiatore dentro! Noctella non riesce a trovare il tapin vincente a tu per tu con Barzottini, una gran giocata di Golfo e poi Noctella ha mandato alle stelle forse anche l'emozione per la sua prima gara da titolare in questo campionato. Non è... E ora vediamo un po' a che secondo tempo assisteremo. Chiede rispetto della distanza, Mammetti prova a calciare con il destro, palla che va sul fondo, si era disteso Barzottini. Tutta la Massese nella metà campo avversaria, attenzione al destro di Chianese, pericoloso, recupera ancora Chianese in area, cerca nuovamente il traversone, poi un colpo di testa di Rosaia che finisce sopra la porta difesa da Ciurli. Lancio lungo a cercare lo scatto ancora di Rosaia, parte il cross basso, Falchini! Bravo, bravissimo Ciurli a intervenire su Falchini sotto porta, poteva essere il 2-2. Ctella prova la conclusione con il sinistro, con i pugni è andato Barzottini, poi Rinaldini ancora destro, di poco fuori, ancora Pianese che torna a ruggire. Gioco di prestigio di Daniele Ancione, cross basso per Rinaldini, la serie di finte su Milianti, Rinaldini il palo! Ancora non è finita, Ancione, pallone in gioco, c'è sempre Rinaldini, Ancione marcato da avversari e alla fine recupera la Massese. Pronti a colpire, quattro uomini in barriera per Barzottini, il fischio, 3-2-1, Ancione a girare! La parata miracolosa di Barzottini che dice no al 3-1 della Pianese, magistrale la punizione di Ancione.
6 punti in due gare, nessuno sicuramente avrebbe sperato e pensato meglio, soprattutto vedendo il calendario: Scandicci e Massese e ora Poggibonsi, e poi domenica prossima ancora qui contro la neopromossa Chivizzano.